Non è di maggio questa impura aria che il buio giardino straniero fa ancora più buio o la baglia con cieche schiarite? Questo cielo di bave sopra gli attici giallini che in semicerchi immensi fanno velo. Alle curve del Tevere, ai turchini monti del Lazio. Spande una mortale pace, disamorata come i nostri destini tra le vecchie muraglie l'autunnale maggio. In esso c'è il grigiore del mondo la fine del decennio in cui ci appare tra le macerie finito il profondo e ingenuo sforzo di rifare la vita, il silenzio fradicio e infecondo. Tu giovane, in quel maggio in cui l'errore era ancora vita, in quel maggio italiano che alla vita aggiungeva almeno ardore, quanto meno sventato e impuramente sano dei nostri padri, non padre, ma umile fratello, già con la tua magra mano delineavi l'ideale che illumina, ma non per noi. Tu morto e noi morti ugualmente con te nell'umido giardino. Questo silenzio non puoi, lo vedi, che riposare in questo sito estraneo, ancora confinato. Noia, Patrizia, ti è intorno e sbiadito solo ti giunge qualche colpo di incudine dalle officine di testaccio, sopito nel vespro, tra misere tettoie, nudi mucchi di latta, ferri vecchi, dove cantando, vizioso. Un garzone già chiude la sua giornata, mentre intorno spiove.